parole esistere senza parlare parlare senza esistere resistere al nulla che scorre passa e non s'arrende e tu ti scopri ti senti infermo ed impotente dietro il vetro di sfuggenti occhi che osservano il mondo trascorrere rotolare affannarsi a cartocciarsi senza pensiero senza sguardi senza presenze la pioggia non scende più dal cielo e la lenta mano riaccomanda la tendina che aveva spostato con nostalgia è pronto in tavola sferragliano cigolano nuovamente le catene del linguaggio grazie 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 grazie